Se le mie mani potessero sfogliare di Federico Garcia Lorca Pronuncio il tuo nome nelle notti buie, quando gli astri vanno a bere alla luna e dormono negli alberi delle foreste cupe E io mi sento vuoto di passione e di musica, orologio impazzito che canta morte e ore antiche Pronuncio il tuo nome in questa notte buia, il tuo nome suona più lontano che mai, più lontano delle stelle, più dolente della pioggia pieta Ti amerò ancora come allora? Quale colpa è il mio cuore? Se si alza la nebbia, quale nuova passione mi attende? Sarà tranquilla e pura? Potessero le mie mani sfogliare la luna